pillole di Non Solo Suoni. La storia della musica passa da noi. Ben ritrovati pronti a una nuova tappa nel viaggio e nella storia musicale italiana e non? Beh, oggi la nostra sosta virtuale ci porta proprio nel bel paese, che all'estero è noto, lo sappiamo, per molte cose. Non soltanto pizza e mandolino, non soltanto spaghetti e mafia, ma anche per il sole. E si intitola proprio Nel sole il singolo che vi proponiamo di rivisitare, di riascoltare oggi. Si tratta, come molti ricordano bene, di una canzone che porta nel cuore degli anni 60, esattamente nel 1967, quando a cantarla era Albano e quando lo stesso artista era attore e protagonista di un film omonimo diretto dal regista Aldo Grimaldi. Il film è uscito anche con il titolo I due camerieri, ma rimaniamo nel terreno musicale. Sì, questo brano si potrebbe catalogare in molti modi, si potrebbero raccontare tante cose, ma abbiamo pensato che nessuna descrizione o racconto fosse tale da superare le parole con le quali lo stesso Albano Carrisi ne parlò nella sua autobiografia È la mia vita del 2006. Spulciando tra le pagine di questo libro, esattamente a pagina 84-85, abbiamo scovato la storia di questa canzone che l'artista ricorda risalire alla fine di aprile del 1967 e che definisce ancora il mio cavallo di battaglia. Ecco il suo racconto. Pur non avendo mai studiato musica, componevo canzoni, seguivo il mio istinto, elaboravo sulla chitarra le melodie che mi nascevano dentro e una volta finite le incidevo sul registratore. Ero talmente pieno di musica che componevo in continuazione e poi andavo a far sentire quelle melodie a Pino Massara e a Detto Mariano. Un giorno, racconta Albano, portai al maestro Massara due brani musicali, glieli feci ascoltare. Sono belli tutti e due, mi disse, ma secondo me formano una cosa sola, una sola canzone. Fece degli spostamenti di melodia, prese l'attacco di uno e vi aggiunse il ritornello dell'altro. Utilizzò insomma le parti più significative cucendole insieme con molta perizia, con la finezza di un antico maestro di bottega. Poi si mise al pianoforte facendomi sentire il risultato. Aveva ragione, da quei due brani era scaturita una canzone nuova e fantastica. Questa canzone è un capolavoro, mi disse Massara. Poi affidò l'incarico di comporre il testo a Vito Pallavicini e ne venne fuori Nel sole. Pallavicini si ispirò alla mia vita, alle mie idee legate alla natura, al mio legame con il sole che nella Puglia, dove sono nato, è una presenza fisica tanto forte quanto amica. La linea melodica, racconta ancora Albano di Nel sole, è semplice ma straordinariamente potente. Permette alla voce di esprimersi in modo totale, soprattutto una voce come la mia, che ha sempre avuto un'estensione vocale molto ampia, di tipo tenorile. Cantando Nel sole potevo salire e spaziare negli acuti con grande spontaneità, creando un canto spiegato, solare, pieno, simile a quello dei contadini pugliesi quando sono nei campi. Eseguendola mi pareva di essere sotto gli ulivi di Cellino, a lavorare sotto la ruvida e generosa mano del sole della mia terra. Con quella canzone ritornavo a casa, ritornavo alle mie radici, al mondo della mia infanzia, e il pubblico sentiva le emozioni che provavo e che trasmettevo. Ecco allora il momento per noi di cedere spazio alle note e alla voce di Albano con la canzone appunto Nel sole.